Io sono brutto, sono brutto, sono brutta sì, io sono la Befana. E beh, se non sono brutto io, chi è adesso brutto? A posto mi chiamano la Befana, se no che Befana è io. E meno male che vengo di notte, e di giorno sono ancora più brutto. Chi stanno non vi porta niente, a capo vengono a prendere una malattia. Io sono vecchio e mi sento tutto scassato. E regalo facetelo portato a quello Babbione e Babbo Natale, che a quello sta meglio di me. Ragazzi vi siete preparati? Siete pronti? Mi raccomando quest'anno, la vita sta uno più lontanato. Buon viaggio e buona Befana a tutte. Io sono brutto, sono brutto, sono brutta sempre, ma non me ne frega niente. Io sono brutto, sono brutto, sono brutta sì, io sono la Befana. Io sono brutto, sono brutta sì, io sono brutta sì, io sono brutta sì. Grazie a tutti.